Cartis Mi dispiace Ehi amico, come stai? A parte essere uno zombie Cazzo E' ancora uno zombie Dove sei bello? No, ci piacerebbe fare due chiacchiere E valutare qualche opzione, ok? Per come la vedo C'è una sola opzione Mi dispiace che vada a finire così, amico Non c'è altra scelta Sicuro che non possiamo Creare un cazzo di lieto fine di merda Perché a me i lieto fine piacciono da morire, lo sai Non ci sarà un lieto fine E' come una storia noire Potremmo andare a bere Solo io e te Due vecchi cazzoni noiosi che parlano dei bei tempi Beviamoci un'ultima birra, dai E' meglio così Abbi quella di te, ok? Ok We already know So we already know how this will change rock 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 Grazie a tutti.